Bellini, sono belli questi giochi, eh Cipollina, hai visto? Che bello questo giochino nuovo che Alain, Alain, che buono questo gioco, Cipollina e Puntino, ma c'è Amanda chiusa? Sì, dobbiamo fare la terapia, Amanda, anche lei, e abbiamo finito, eh, i croccantini, Emilia, è di tutti questo gioco, lo vuoi capire? Non è solo tu, Emilia, eh, sei una monellaccia, Emilia, Lo sai? Tutte orecchie, tenete due crocchi, dai, felicità, due crocchi a Luther, bello Gaio, Luther, Horus, e qui fuori com'è? Ora riempiamo tutte le lettiere, saliamo la sabbia, eh, ora saliamo la sabbia, scusami, tieni Zani, Zani, tieni, Luther, Tieni, Luther, aspetta, c'è la casetta, bello, Luther, bello, amore, ecco qua, croccantini, amore, vai, patatone, vai, ecco qui, Ciao, ti grotto, ti grotto, ti grotto, ti grotto, abbiamo finito, ragazzi, ora saliamo la sabbia, un montacarichi, e abbiamo finito, eh, tenete altri due crocchi, buon riposo.